musica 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 Elena Elena ha fatto scherzo ci sono benissimo noi tra i genuti dobbiamo stare al fioraglio di piazza Cavour dove sta? alessandro quando siamo grandi e tu ti ritrovi sto video di me che parla delle metrie scientifiche col giostrammo dietro mi sembra un tantino sono sulla cosa dei brani che finiscono Spotify Spotify è messo da Alessandro in Monster Mind ok non so se sentite non so signori questo è Shazam no il supereroe che corre qui qui l'uomo che sa tutte le canzone eh ma la telecamera non è perchè per vloggare a cazzo di canna la telecamera serve per animare guarda che bello quel coso quel lampadario e che palle l'amore tu si scelte di farti uno che ti chiama cosciotta mia eh cioè non è che cosciotta guarda che mi piace guarda che non è che guarda che non è che è che non è che l'amore è buono vuoi tu l'armadio? si vuoi vedere tu di armadio? Io sono qui con un video Un video Che ci palela Un saluto dal culo di Simone Che oschi da tigre Cosa? Che oschi da tigre Ma che c***o Che oschi amiche Sei ingazzato il computer Sei ingazzato il computer Che è successo? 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 Non c***o Vediamo le mega transizioni Ma alla tua epoca cosa si faceva? Si bestemmiava porco Io sarò un genitore di m***a Ma ora ragazzo Una volta era calabresa Che palle Che pa C***o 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 E fuma Esplosione nucleare C***o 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 è Death Note? C***o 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 Che ti guardi stasera? Missionario Che avevi salutato? Un tipo di pazzasso Non l'ho accettato Che avevi salutato a missionario? Non l'ho avuto Vito, vito Vito E poi voglio fuori da casa E sti grandissimi cavoli Perché c'è un anello qua? Perché è un anello mio Relati L'amore mio bellissimo della mia vita Basta faremo in zumba Non lo dovete fare i destronzi Elicopter Elicopter Paracopter Paracopter Ma non potete ridere mentre bevo Ma la mia mamma non la fa Sveinur Che cazzo era? Ma che era? Oh qua tutti i maschi Dai una figa come ieri che parla Non ci sta Svermare Che termine è svermare Ah guarda che bello il mio stato di MSN rega Alessandro Buschitz Tra valenti cagata Peggio dei altri giorni Le stai tutte? Allora mettiti alla Ti riprenderò poco No Adesso sono in camera Che switch improvviso Mannaggiatore Che tutti i dei di Minna C'è io qua sono l'unimo a dormire Praticamente Tu hai dormito Perché è Aurora Io ho dormito C'è una parete Cazzo Mi è arrestata Con la spiccola Si è sfondata Così andrò io Mi rispetto a un pavimento Sei più comodo Mi si è appena svegliato Sembrava sudo Come il papà Natale A te ti fai tic toc Tic tocchi No che io E tic tocchi E nena Ha fatto scherzo A te ti fai tic toc Tic toc Ti amo Sei la mia vita Tu sei mia figlia Prea futuristico Cioè se questo fosse un video Quanto si viene una forma Cioè Quale sarebbe Il titolo L'argomento Che non te lo farebbe a vedere Cioè Eh tu ti postai Dendo un video No e dici Cioè se non trovi Che ti ha preso Stasignore Questo video Inizia a fare di una cosa E tu fai Con ora il mango Che l'argomento è Aurora torna a dormire Senti Io ho sempre fatto Ma non lo so Ma tu hai detto Sto sudando Tu non sembra Lo sei Tu hai detto Sto sudando Come Babbo Natale Babbo Natale Al polo nord Con meno 90 gradi Ma a me Gigi Ma c'è stato Babbo Natale Vedo una donna Allora Prende una forbice Sta spiaggiato proprio come una Adesso sai di rosa Sai di ortiga Veni qua Facciamo vedere al pubblico Quando sei a Non vi vedo più Nel mio radar Ciao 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 me del futuro Oddio Che folle Questa è la mia attuale fidanzata A me del futuro Si sta mettendo la matita Si sta cavando un occhio Si sta cavando un occhio Cacchio Vedo la mia vita Hai capito come funziona Adesso mi zoomerei L'occhio Cento per cento Mi stai zoomando l'occhio Allora questa Questa è la libreria Di auguro Ciao Io sono la vlogger originale E adesso andremo tutti insieme a piangere Italia 1 Ciao Italia 1 Quasi ristrutto gli occhiali Ma che io No io Saluta Tu stai facendo pratica Oh Ha fatto un blocco Mettetevi faccia a faccia Abbassate il pistone Buttando la carne a tempo Mettetevi faccia a faccia No è bella Non è un specchio Oh Oh Di campo Che buco del piede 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 Che buco del piede